Una vetta da difendere, un altro derby pugliese da giocare è ancora un'occasione utile per dimostrare di essere squadra di spessore, quadrata e candidata seria a restare a lungo in vetta la classifica. Il Gironi H di Serie D ha cambiato sempre padrona di domenica in domenica, una tendenza che il Bitonto, capolista solitaria del raggruppamento dopo il successo con il Taranto, vuole invertire domani al Fanuzzi, fisco di inizio previsto agli ore 15.30, nel derby esterno contro i Brindisi. I Neroverdi di Roberto Taurino, il tecnico dei Bitontini, non sarà in panchina e dovrà scontare il terzo ultimo turno di squalifica, arrivano alla sfida con i Messapici con una serie aperta di quattro risultati utili di fila, di cui ben tre vittorie. Brindisi invece ha secco di successo da tre turni, ma comunque quinto in classifica a meno due dalla testa. Non vince da 270 minuti pure il Gravina che ospita in contemporanea al vicino Lagropoli. Occasione importante contro una squadra non irresistibile per gli uomini di Valeriano Loseto per riprendere quel feeling con il successo che manca dal derby con il team Altamura. L'altra squadra della Murgia, a proposito, è tornata domenica scorsa al successo, il primo della gestione Alessandro Monticciolo, Altamurani impegnati in uno dei quattro derby pugliesi del nono turno, quello che si giocherà al Capozza alle 14.30 contro un Casarano in serie positiva da quattro partite, ma reduce da due pareggi consecutivi. Sarà a fare tra due realtà di Puglia in contemporanea anche al Giovanni Paolo II. Il Nardò, ultimo in graduatoria nonostante la recente rimonta con il Brindisi, giocherà ancora una volta in casa e ospiterà il Foggia, appaiato in seconda posizione a Gladiator e Fasano. Gladiator che sarà proprio l'avversario del Taranto allo Iacovone, sempre a partire dagli ore 14.30. Gli Ionici presenteranno in panchina la novità Gigi Panarelli, tornato alla guida di Rossoblu in settimana, al posto dell'esonerato Nicola Ragno. Completano il programma della non aggiornata infine Nocerina-Francavilla insieme e Grumentum Valdagri-Sorrento.